alla curva delle ortensie, prima di arrivare al poggio dei due imperatori. E questa curva, come dice il nome stesso, si sta riempiendo di ortensie delicatissime. Ortensie meravigliose, vigorose, è una pianta assolutamente appariscente per il giardino e ce ne sono di tantissime varietà e pensate, il loro colore dipende dall'acidità del terreno. Più il terreno è acido, più l'ortensia è verso l'azzurro. Più il terreno è basico, più l'ortensia rimane rosa e va verso il rosso. Mi ricorda la mia nonna, quindi è una pianta che io associo ai giardini di una volta, ai giardini di campagna, è una pianta rustica, gli basta l'acqua e la mezz'ombra, come in questo bosco di carpini e di querce. Le ortensie sono molto differenti l'une dalle altre, sia come portamento sia come infiorescenze. Queste non hanno petali, bensì sepali che si sono modificati colorandosi. Quello che noi chiamiamo fiore dell'ortensia in realtà è un insieme di fiori minuscoli reso più evidente dai sepali colorati. Natura magica. Siamo prima del Viale delle Rose, lungo la salita che porta al viale panoramico più famoso del giardino, ma in questo angolino un fiore non da meno delle rose, un'altra varietà di ortensia che è l'ortensia quercifoglia. Questa è proprio particolare, intanto per una foglia che sembra quasi lobata, simile a una foglia di quercia, e poi per la sua forma oblunga, vedete, rispetto al pallone classico dell'ortensia, e che caratterizza questa pianta in maniera molto particolare. L'estate non è meno colorata della primavera, non perdetevi giugno, non perdetevi i mesi estivi, perché i mesi estivi sono colorati di ortensie e poi, come vedremo, di ninfee e altre varietà di fiori spettacolari. Estate è una nuova primavera.